Comunque il carro, gli hanno fatto qualcosa, mi sembra forte, raga Finito, finito, finito Aiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaa Saluto Alizio Corto 혹시 Saluti, ho push'a questi, eh può essere uno scannari, ma non li vedo Guarda questo, mi ha messo le mine Stavo pure a morir L'idra boost comunque è devastante Mi serve una mano ragazzi È piaciuto Ve l'ho detto con fare tranquillissimo Mi serve una mano ragazzi Hai preso il filo te Hai messo la figa Hai messo la figa Fatto l'altro Fatto Bello sto vi Uno salita mi qua Uno è salito sopra me Uno qua Fatto Fatto Non ho tanti colpi Vado da Jack Vado da Jack Andy vado da Jack Sto arrestando Jack Finestra finestra Morti di GG Raga questa è una Questa è una startone Ho le mani unte Gente dove sei? Tu mi piaci Tu mi dici Se mi entrava sta stecca Con un altro avv C'è un altro Sto guandi Sto guandi È più veloce Forse sopra a sinistra Un team Uno solo mi pare strano Qua due sotto a noi Due sotto a noi Vieni Andy Eh si viene Jack Fatto uno GG GG Ne tiro un altro Ne tiro un altro io Uuuuh Una salita Una salita Un team che stai Un team che stai Qua al blu Ce la vede sopra Un team tutto a noi Uno tutto a noi Uno tutto a noi Uno qua Fatto Bravo Daria Finito Buonissimo C'è l'altro da Ti piccati Stanno a piccare in due Pingate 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 Qua sopra a me Qua sopra a me E l'altro ce l'hai sopra Pensa quello sopra Io ti faccio questo sotto Ok Eccolo Sono morto Sono morto Non mi entra al colpo Non mi entra al colpo Non mi entra al colpo sopra L'hai fatto tu? GG GG Morti tutti Morti tutti Andiamo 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 Non mi fa salire Ste cacchio Le montagne di dio Sei in pietti E' una vita loca Oh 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 Che cazzo è successo A me ste rocce Mi fanno salire Sono buggati i shit Tutti gli eye shot Dei bot tazzi veramente Papi assurdi Vediamo Vediamo Come si muove Sono debotti Dove stanno Andy? Sono lì dove sono morto io Ma sopra sopra Sotto quindi Sotto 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 Guardami a destra Sopra Sono morti tutti Dimmi qual è il problema Jack Probiamo una soluzione Ho il camion che ha problemi di Cambiamo Cambiamo camion Cioè vai a prendere Ho preso questa L'ho presa L'ho presa L'ho presa Macchina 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 Che culo Piocco di no Piocco di no Arriva Che culo Se fosse stato uno bravo Sarei morto Dieci volte Fatto uno qua davanti a me Terma gioca Cazzo sotto Sound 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 Sono morto La tormenta Mi chiami le grazie C'è un altro là dietro La tormenta Jack te lo chiamo Non lo vedo Andy resta Te lo chiamo Non lo vedo T'ho detto C'è Dove state Dove state Dove stanno Me li chiamate Me li chiamate Dove 3 2 1 Fatto un altro Fatto Mi sto massacrando da qui Vedo uno qua Fatto un altro E non lo so Non lo vedo Qua sotto lo voglio Guarda me Jack Vai vai Finito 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 Da destra è pulito Da destra è pulito Se venire me saliamo Capito Sembrava pulito Poi non so se c'è qualcuno Qui dietro Sotto me Morto Massacrato Gente qua davanti a me Adesso vuole la carabina Cooper da corto Con quel car Gli hanno fatto qualcosa Risembra forte Troppi team Sopra qua Sopra qua la casa Ragazzi c'era uno Allora è stato il carrello Fuori safe Davanti a me Quello al muro Sì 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 Quello là sopra Sopra Guarda me due Qua c'è gente Sovra staccata Se stiamo a splittare Rimuoveremo lì Rimuoveremo lì Vengono voi C'era un team C'era un team da me Dietro di me dietro Qua sopra Jack Dietro a me dietro a me Ricarica la casa qua La casa da me La casa da me Stiamo datendo Uno qua ha sciato dall'albero Alziento io Sento davanti no Scendi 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 Sono flessato Dove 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 Stare sotto Stare sotto C'è uno sotto io C'è che si apre la mano Che c'è uno sotto Eh lo so Ma questo aspetta Uso la maschera Fino all'ultimo Capito La tormenta ha fatto La tormenta ha fatto La tormenta Contro lo tassiste C'è qualcuno Sto parlando da me Visto non vedo nessuno Io c'è uno sotto Vieni da me Aspetta aspetta C'è uno sotto Ti copro ti sto coprendo Butta di data me Corri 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 Via della casa Via della casa Stai meglio Qua ce l'abbiamo Di sopra L'hai visto Io La casa La casa La casa Jack Traccato Jack Dove esce Dove esce Da la porta centrale Ma mi sa che esce dall'altra volta All'altra volta Ho scelto a sinistra E' uscito Cazzo Non posso andarcela Ciao Dio Vabbè sterminato Dove veni da te Dove veni da te Arrivo Arrivo Jack 2-B-2 Contro 2 Contro 2 Qua dentro da me Arrivo Cazzo Dario Una terra Una terra dai cazzo dai due su due stiamo facendo le stesse kill carabina fortissima così me la faccio me la faccio me la faccio gg gg gg